una grande occasione, signorita. E qui ne ho anche uno rosso, molto elegante. Visto? Signorita Inés, voi diventate più bella ogni giorno. Tutta Los Angeles è ai vostri piedi. Oh! Inés! Bernardo! Ma dov'è Diego? Indovina un po'. È ancora a letto. Attenzione! Oh? Fate largo al capitano di Los Angeles! Quest'oggi è il compleanno di Sua Maestà, il nostro caro e buon re. Esprimete al capitano dell'Armata Reale gli auguri che intendete rivolgere al nostro sovrano. Una giornata speciale. Auguri si aspettano. Chiediamogli piuttosto di abbassare le tasse. Silenzio! Omaggi al nostro re! Lunga vita al re! Lunga vita! Cosa? Che sta succedendo? È un messaggio per voi, capitano! Via di qui! Fate largo al capitano monasterio! Zorro desidera inviare i suoi migliori omaggi al sovrano tramite il capitano monasterio. Oh, Zorro è sempre così gentile! DS, spero che vi piaccia la nuova bandiera della guarnigione. Zorro, dai qua! Zorro, Zorro, Zorro! Lo arresterò e poi gli farò... Si è proprio arrabbiato! Tranquillo, capitano! Salverò io l'onore del reggimento! Forza, cerca di sbrigarti! No, lascia fare a me! Sono un tuo superiore! Tocca a me proteggere l'onore del reggimento! Mi spiace, sergente! Ormai ci sono! Zorro, mi chiedo come abbia fatto a intrufolarsi qui con tutta questa gente. Per favore, Antonio, lega i cavalli e aspettami qui. Ho un affare urgente da sbrigare. Buongiorno, Antonio. Ah, Inés, mi mancavate già? Sono ricco, ma ho molte altre qualità. Sono il più simpatico e il più vigoroso caballero di tutta Los Angeles. Oh, Antonio, dite davvero? Allora? Beh, non so. Potremmo fare... Facciamo domani sera. Va bene, detto che a Carlos. Scusate, non so cosa sia successo. Non ho sentito il gallo. È malato, per caso? No, il nostro gallo ha cantato, Diego, come ogni mattina. Oh! Diego, arrivi giusto in tempo. Ho una gran voglia di ballare. Beh, a dire il vero, io... Ti ringrazio. Mi hai salvato. Beh, allora devi sdebitarti, Diego. Che bella coppia. Altro che, mi aspetto che Diego chieda tua figlia in sposa e molto presto. Hai visto la faccia che ha fatto il capitano monasterio quando ha visto la bandiera di Zorro sul tetto? Ah, quello Zorro causa un sacco di problemi ogni volta che appare. Cosa? Dovremmo essergli tutti molto grati. È l'unico che si oppone alle angherie del capitano. Non potremmo parlare di qualcos'altro, ti spiace? No, Diego, pensi solo a divertirti. Bene, va a ballare con qualche signorita e falla innamorare di te. Ma Carmen, io... Capitano! La bandiera di Zorro! Capitano, ho scoperto qual è l'identità segreta di Zorro. Voi cosa?
Vi prego, parlate. Quel bandito è galante con le signoritas, è affascinante e inoltre è sicuramente una persona che non ha nessun bisogno di lavorare. Uno di quei rancheros che hanno sempre mal sopportato la vostra autorità. Oh, ma certo. Coraggio, ditemi chi è. Prima promettete che potrò comprare le sue terre a un prezzo molto contenuto. Un cavaliero elegante, galante, dal parlare forbito. È ovvio, è Don Diego della Vega. Non me la pensa. Dovrete inventarvi una storia migliore se volete impadronirvi delle terre dei della Vega. Ascoltate, capitano. Voi avete mai visto Don Diego e Zorro insieme? Don Diego non sa usare la spada. Anche un bambino farebbe di meglio. Ma finge. È molto intelligente. Don Diego si fa passare per un pessimo spadaccino, ma se si trovasse in pericolo, dovrebbe rivelare se stesso. Oh! Don Diego, splendida festa! Siete d'accordo con me? Los Angeles ci tiene a festeggiare il compleanno del re. Che cosa? Della Vega, come osate darmi del furfante? Cosa? Oh, caspita, no, qui ci deve essere un malinteso. Io non ho detto niente del genere. Vi saluto, Don Rodrigo. Antonio, Don Diego della Vega mi ha appena insultato. Cosa? Ma ne siete sicuro? Non vorrai fargliela passare liscia? Che razza di figlio saresti? Don Diego, voi avete insultato mio padre. Dovrete risponderne. No, non è vero. Antonio, io... Ehi, ma... En garde! Come? Ma non posso fare un duello. Questa cosa è pesante. Oh no! Don Diego! Sarà fatto a fettine, poverino! Ehi, fermi! Non fate sciocchezza, signore! D'accordo, continuate la vostra discussione da soli. Padre, fate qualcosa. Diego non ha speranza. Dovete fermarli. L'onore di Don Rodrigo è stato offeso. E suo figlio si sta battendo per lui. Il duello deve continuare. Coraggio, signore, se scommettete, chi vincerà? Un peso su Antonio Malapensa. Due, un altro peso su Antonio. Un altro. Oh, che scommessona. 30 pesos su Don Diego. C'è qualcun altro che vuole scommettere? Io voglio scommettere. Bene, 3 pesos dal caporale Gonzales e su Antonio. E solo 2 dal sergente Garcia. Ehi, puoi rallentare un po', per favore? Sei troppo veloce per me. Adesso ti insegnerò ad essere un po' più educato. Ora basta, Carmen. Grazie, Carmen. È il vincitore, Diego! Non farò mai più duelli in vita mia. È pericoloso. Se penso ai soldi che ho speso per tutte quelle lezioni di scherma, per vedere questo. Dovresti limitarti a ballare. Almeno quella è una cosa che ti riesce piuttosto bene. Ma com'è possibile che... State tranquillo, Antonio. Avete fatto un ottimo duello. Don Diego ha avuto soltanto un colpo di fortuna, altrimenti lo avreste sicuramente battuto. Già, credo proprio che se ne sia accorto anche lui. Beh, avevo ragione io. Della Vega è uno spadaccino disastroso. È stato solo fortunato. O è stato fortunato o ha un'abilità eccezionale. Capitano, e se costringessimo Don Diego a travestirsi da Zorro? Se lui si rifiutasse, sapremmo che ha qualcosa da nascondere.
Un duello? Oh, se fossi stata lì, gliel'avrei fatta vedere io a quel signor Antonio Malapensa. Alt! Il capitano Monasterio! Che sorpresa! Siete stato davvero molto gentile a venire a trovarci. A dire il vero, io sono venuto a trovare Zorro, Garcia. No, non ho intenzione di mettere quel costume. È orribile! Secondo me lo ha cucito un pessimo sarto. Capitano, sinceramente, voi pensate che mio fratello possa essere Zorro dopo averlo visto duellare stamattina? Andiamo, Don Diego. Gli ordini sono ordini. Diego, figlio mio, forza, indossa questo costume. Così si chiarirà l'equivoco e noi saremo liberi di andare a cenare in pace. D'accordo, padre. Lo indosserò. Grazie, figliolo. Torno subito, gente. Non andate via, eh? Ta-da! Oh, è lui, Zorro! Mio figlio! In fondo, questo costume non è male. Che ne dite? Arrestatelo e perquisite l'hazienda! Ci deve essere il vero costume e il suo cavallo tornato da qualche parte! Oh, insomma, questo è assurdo! Mio figlio non può essere Zorro! Vogliate seguirmi, Don Diego? Ma certo, con piacere. Cercate ovunque. Sì, sì, signore. Allora? Oh, i miei vasi! Oh, le mie tende! Oh, le mie zuppiere! Ma che succede, Doña Maria? Smettila, Gonzales! È qui che cerchi il cavallo di Zorro! Queste ricerche sono spossanti. Io sono un po' affamato. E quando è che si mangia? Non fare tanto lo sbruffone, Zorro! Scusate, capitano, non volevo offendervi. State attento! Sono libri preziosi! Pensate di trovare un cavallo in una libreria? Non sapete neanche di che cosa sto parlando. Qualcuno di voi ha mai letto un libro in vita sua? Capitano, niente. Bandidos! Ladri! Voi siete peggio di coyote! Andate via! Fuori dalla mia cucina, ladrones! Ehi! Questa è una zeta! Zorro è qui! Allarme! Diavolo, presto! Dove è capitano? È sparito! Mi ha fatto una zeta su di dietro! Beh, si può sapere che cosa ci fate ancora qui? Andate a catturare Zorro, teste di legno! Signor, sì, signore! Signore! Zorro? Sta tranquilla, è Bernardo! Lo avete preso, capitano? No! Caro Don Diego, lo sapevo! Voi non potevate essere Zorro! D'altronde, neanche Zorro poteva essere voi! Siete molto perspicace, sergente! Forza! Più in fretta! Prendiamolo! Non deve sfuggirci! Abbiamo in pugno! Eccolo! È lassù!
Ma voi non dovreste andare ad arrestare Zorro? Sbrigatevi, per favore, la mia cena si sta raffreddando. Scoprirò che cosa sta succedendo qui. Voi due restate qui e non vi muovete per nessun motivo al mondo. Sì, signore! Eccolo là! Coraggio, soldati, all'attacco! Sì, caporale! Gli ordini! Sì, signore! Cosa aspetti, Garcia? Arresta quel fuorilegge! Eccolo! Zorro, fermati! Vieni giù, Zorro! Presto, andiamo! Largo, largo! Fammi passare, Gonzales! Io sono il tuo superiore! Tutti in sella! Andiamo a prenderlo! Sì, sergente! Non sono cieco, Gonzales! Lo hai visto? No, sembra sparito. Questa volta sei finito, Zorro! Non è neanche qui! Dove sarà? Accidenti, mi sono punto! Potrebbe essere praticamente ovunque! Preso! È mio! Ricordati che sono il tuo superiore! Hai sentito? Sembra che l'abbiano preso! Hanno catturato Zorro! Finalmente! Sì, il mio costume è molto più elegante! Allora, dove? Beh, abbiamo il suo cappello. Oh, idioti! Una cavalletta ha il cervello più grosso del vostro. Su, riprendiamo la caccia. Questa volta dobbiamo catturarlo. Sì, signore! Capitano, che combinate? Cercate lumache. Zorro! Tornato! Ma allora tu! Prendetelo, presto! Soldati, in sella, forza! Mi vedo, sergente! Sono qui! Zorro! Prendiamolo! Soldati! Vi voglio immediatamente in sella, chiaro? Siete il disonore dell'esercito! Se non risalite subito a cavallo, io... In fretta! Correte! Correte! Questo è un ordine! Suona la ritirata! Adesso torniamo tutti alla... Siedo! Vola tornato, come il vento! E va bene, rimettiamoci il costume da carnevale. Avete gli stivali sporchi! No, scusate. Soldati, Don Diego è ancora nella biblioteca? Mm?
Beh, lo avete preso? Don Diego, siete ancora qui? Non vi siete mosso? Vuol dire che voi non potete essere Zorro? Beh, questo mi sembra ovvio. Finalmente! Ora vi siete convinto? Se volete scusarci, capitano, adesso noi avremmo una cena in famiglia. È stato malapezza! Bene! Lasciatemi incontri di nuovo! Non sopporto questo costume! Mi prude dappertutto! Siete lui! Ha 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 ha!